bel disastro perché qua praticamente siamo isolati. Teme anche che possa cambiare qualche cosa per il suo lavoro, per la sua attività? Per 3 mesi stai qui a passare il tempo e basta. Sicuramente, non sei stato avvisato né dal comune né una riunione né niente. 5 giorni 5 alla chiusura del ponte di Santa Caterina a Ponte nelle Alpi, 5 giorni 5 all'annunciato stop della circolazione su uno dei nodi viari più importanti del Bellunese, che riverserà tutto il traffico di attraversamento dell'area centrale della provincia sulla 51 di Alemagna, sulla 50 e in Sinistra Piave. I disagi finora sulla carta cominciano a concretizzarsi per chi si sposta per lavoro o per studio. Chi ha attività commerciali commenta caustico: nessuno ha pensato a noi. Ma aspettavo da parte del comune una riunione almeno giusto per indicarci sul da farsi, almeno per uno si prepara, si organizza un piano ferie diverso, si organizza una situazione diversa. Sì. Faccio una pizzeria, una gelateria, un distributore, un bar, un altro bar, sì. Voglio dire, sicuramente ne risentiamo a livello economico. Abito di là del ponte, ho 2 locali, uno di cui questa è mia. È a Lago Santa Croce, sono in molta difficoltà. Difatti sto cercando di vedere se trovo un appartamento di qua per questi 3 mesi di confusione. Sarà anche per noi meno lavoro, perciò bisogna metterlo già in conto al comune o ANAS. Dolomiti Bus ha già comunicato i nuovi orari dei pullman e per tanti si annunciano levatacce per poter raggiungere in tempo scuola o lavoro. L'ora X scatterà lunedì mattina alla ripresa delle attività dopo la pausa estiva. Purtroppo è un lavoro che andava fatto, forse con tempistiche differenti, però bisogna adattarsi, non si può fare altro. Bisogna adattarsi, fare il giro o per l'autostrada, passare di qua o andare per sotto. Faccio il giro se ho bisogno, basta. Se dobbiamo fare i lavori, dobbiamo farli.